L'associazione Alma Onlus presenta Michele Placido in Todo e l'Amor, venerdì 7 giugno allo Sporting Club di Trani. Un viaggio emozionale nelle melodie del tango e dell'amore, raccontate dal grande attore e regista Michele Placido. Scritto e diretto da Gerardo Russo, live ensemble Lisa Evanna Sasso with Project Tango, coreografie Parados Tango. Venerdì 7 giugno alle ore 20 e 30 allo Sporting Club di Trani, strada vicinale Capirro, Todo e l'Amor, con Michele Placido. Info biglietti 340-9176-907 Il ricavato sarà devoluto in beneficenza all'associazione Alma per sostenere i bambini affetti da rare malattie cromosomiche.